La Pelicone è un'azienda storica del bolognese, siamo nati nel 1939 e da sempre ci ha contraddistinto la voglia di raccogliere le sfide che i mercati internazionali pongono alle aziende. Per Pelicone avere un'innovation antenna in Silicon Valley è l'opportunità di identificare trend sia di tecnologia di business model e per identificare soluzioni da sviluppare conciutamente.